Ammassi di vinile accartocciati che rompono il ritmo razionale della griglia che guida ogni artista nella composizione di una rappresentazione. Grandi squarci spaziali di infiniti irrazionali dominati dalla forma del quadrato. È la mostra Uno scenario mentale nella navata dell'ex chiesa di Sant'Agnese a Padova, sede della Fondazione Alberto Peruzzo, una lettura contemporanea figlia di una lunga tradizione di arte spazialista, cinetica, optica e astratto-geometrica che proprio in Veneto negli anni 60 con i gruppi N a Padova e Verifica 8+1 a Mestre e Venezia hanno dato un grande contributo a questa forma d'arte. Stiamo vedendo dei complessi quadri basati sulla primarietà del bianco e del nero e di elementi basici del geometrico. In particolare nel quadro alle mie spalle è solo la forma del quadrato che entra in gioco, e per generare un quadro che ha qualcosa di non solo di astratto geometrico, che è un po' una delle componenti di questa proposta su Padova, ma di cosmico, come se fosse in atto una sorta di conflagrazione, implosione, qualcosa di astrale che sta succedendo e che riguarda appunto gli elementi primari che componevano la struttura basica di un'immagine pittorica. Un nucleo di prestiti ed alcune opere della collezione Alberto Peruzzo con Joseph Alberts, Alberto Biasi, Dada Maino, Fernand Leger, Paolo Scheggi raccontano nell'area dell'ex sacrestia questa relazione profonda attraverso i quadri del Museo Civico d'Arte Contemporanea Umbro Apollonio di San Martino di Lupari, con i lavori di Sara Campesan, Bruno Munari, Alberto Biasi, Franco Costalonga, Nadia Costantini, Ferruccio Garda, Sandy Renco e Giulio Leparche. E ancora le opere della raccolta Verifica 8+1 di Mestre. La relazione è evidentissima, è con San Martino di Lupari, con la Biennale promossa nei suoi anni da Edoera Agostini, che ha generato questo straordinario patrimonio di opere che sono visibili. Tutte e due le collezioni hanno in comune che cosa? Oltre ad artisti che si intrecciano, proprio si scambiano i lavori, si scambiano le occasioni espositive, hanno insieme questa attenzione ai linguaggi dell'astratto geometrico, poi dell'optical e dell'arte cinetica, qui in particolare astratto geometrico e optical. E è chiaro che questo incrocia anche la ricerca padovana, perché qui c'è il gruppo N e lì abbiamo 3 meravigliosi lavori di Alberto Biasi, che è una delle componenti storiche del gruppo N. Un ordito di razionalità che si intreccia con le trame moderne tessute da Esther Stocker. Questi lavori sono, anche un omaggio alla mano, perché sono formati della mano, un po' un riferimento con il gioco o anche la lotta alla superficie e di forse superare anche la superficie.